qui nulla signore nessun problema non vali niente non c'è di così non rientri come fai a essere ancora in non puoi spulgirmi prima o poi ti stancherai arredditi vediamo quanto piano piano forza forza è la fine una vera delusione è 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 Grazie.